In quarta commissione proseguono le interlocuzioni con i dirigenti di Rete Ferroviarie Italiane e Trenitalia Sicilia in merito alla gestione delle rete e del servizio ferroviario nella regione. Continuiamo a guardare con crescente attenzione ma anche con non celata preoccupazione, dichiara l'onorevole Giussi Savarino, presidente della quarta commissione ambiente, ai progetti sulla rete ferroviaria nella provincia di Agrigento rientrati nel piano di investimenti connessi al PNRR e a quelli finanziati con altre risorse liberate. La portavoce regionale di Diventerà Bellissima prosegue. In commissione già da 2 anni chiediamo e abbiamo finalmente ottenuto la velocizzazione della tratta Palermo-Agrigento, così da renderla più sicura e efficiente ed evitare che si ripresentino i disservizi sulla linea registrati nei mesi scorsi anche a causa del maltempo. Abbiamo sollecitato Trenitalia affinché giunga a compimento la riclassificazione delle linee con un progetto per cui sono stati stanziati 100 milioni di euro nel PNRR. Tra i progetti rientrati nel piano anche quello relativo alle linee ferroviarie storiche, con la linea Agrigento-Bassa-Porto Empedocle, che rappresenta infatti uno dei 3 investimenti da 65 milioni di euro. Inoltre l'ammodernamento della fermata Tempio e le nuove fermate che noi fortemente vogliamo nella zona industriale, che servirebbe anche al San Giovanni di Dio e di Fontanelle. Confermato dunque anche il progetto infrastrutturale da noi sollecitato, dal valore di 100 milioni per la velocizzazione dell'Agrigento-Lercalafriddi, che ci permetterà di viaggiare in maniera più veloce e sicura con i nuovi modernissimi e non inquinanti treni POP acquistati dalla regione siciliana. Abbiamo inoltre sollecitato verifiche su progetti per il potenziamento di collegamenti fra Agrigento e gli aeroporti di Trapani Birgi e Comiso, che al momento sembrano non essere in programma. Non è immaginabile che il governo nazionale non consideri prioritario il collegamento veloce con gli aeroporti esistenti e città d'arte come Agrigento. Infine spazio anche alla mobilità verde, con la richiesta di effettuare una ricognizione interna sulle linee ferroviarie dismesse per una loro riconversione in piste ciclabili panoramiche. Penso ad esempio alla valorizzazione della Menfia Agrigento e alla potenzialità in termini turistici di un percorso ciclabile vista mare. Su questo punto lavoreremo nelle prossime settimane, coinvolgendo le amministrazioni comunali interessate e l'assessore al turismo Messina, che ha già manifestato massima disponibilità.